parco archeologico didattico dell'Iveleta Revine Lago ritorna completamente visitabile grazie ai lavori di recupero delle palafitte gravemente danneggiate dall'ondata di maltempo dello scorso dicembre. Sono stati gli operai forestali di Veneto Agricoltura, utilizzando tecniche di ricostruzione archeologica, a eseguire l'intervento. Il rifacimento di tutte e tre le coperture delle palafitte del parco archeologico, che necessitavano di lavori di manutenzione straordinaria a fronte ormai di quasi un decennio d'età e degli ultimi eventi atmosferici che ci hanno interessato in queste ultime annate. Intervento finanziato dalla provincia con 30.000 euro, così da restituire il parco alle tante scolaresche e alle famiglie che lo visitano nei fine settimana. È una soddisfazione, si rimette in pista un parco archeologico veramente bello, unico oserei dire in Italia o comunque tra pochi, di cui insomma bisognava fare degli interventi di manutenzione qualificata. Non tutti sono in grado di fare gli interventi che sono stati fatti qui, e colgo l'occasione per ringraziare la Regione del Veneto di aver messo a disposizione le loro maestranze. Contestualmente alla presentazione del restauro è stato firmato il rinnovo della convenzione tra provincia, comune e Proloco per la gestione del parco, che rimesso a nuovo torna a essere attrattivo per i visitatori. È stata un'emozione forte per me perché ci sono ritornato dal 2012 dopo il primo intervento importante che abbiamo fatto, che ha visto l'ingresso con una struttura importante valsa quasi 200.000 euro, e logicamente poi tutta la riqualificazione del parco che oggi rivede riqualificato ulteriormente questo parco, che è diventata una chicca secondo me non solo della provincia di Treviso ma del Veneto.